Alberto Buffa, diamo il coscanello, Marco Orofino, Alberto, si può una chiamata? Alberto Buffa, diamo il coscanello, Marco Orofino, Alberto Buffa, dice che citture blu, Andrea Buffa, e Alberto Buffa, diamo il coscanello, Marco Orofino, Alberto Buffa, diamo il coscanello, Alberto Buffa, Alberto Buffa, diamo il coscanello, Carlos, Pietro, Gianni, controllo, Lassong, Marco Orofino, Marco Orofino, andrugato, Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti.